Ciao amici! Voglio augurare a tutti voi buona Pasqua con un breve testo di Gianni Rodari dal titolo Campane di Pasqua festose che a gloria quest'oggi cantate, o voci vicine e lontane che Cristo risorta annunciate, ci dite con voci serene, fratelli vogliatevi bene, tendete la mano al fratello, aprite le braccia al perdono, nel giorno del Cristo risolto ognuno risorga più buono, e sopra la terra fiorita cantate, o campane sonore, che bella, che buona la vita, se schiude la porta all'amore. Tanti auguri di buona Pasqua da Lucoral!